Una pioggerellina sottile ha trasformato i sentieri del cimitero in un groviglio di fango. Aurora Sterling si trovava accanto alla tomba appena scavata, tirando il nastro nero sulla manica del vestito. Suo padre, il capitano di polizia Theodore Caldwell, le stava accanto con una mano sulla spalla. La sua schiena, solitamente dritta, ora sembrava un po' ingobbita, come se fosse invecchiato di diversi anni negli ultimi 15 giorni. Braxton non era venuto al funerale. «Scusa, amore, ho una riunione importante con gli investitori. Sai, il lavoro». La sua voce al telefono sembrava colpevole, ma in qualche modo falsa. Aurora non si preoccupò di ribattere. Ultimamente aveva notato spesso come il marito evitasse di comunicare con la famiglia, soprattutto con il padre. Aurora non riusciva a dimenticare che un mese fa sua madre era ancora viva. L'oncologia non aveva lasciato scampo. Dalla diagnosi alla morte era passato meno di un anno. Elizabeth Caldwell ha trascorso i suoi ultimi giorni a casa, rifiutando di essere ricoverata. «Non voglio morire in ospedale», disse all'epoca. Neanche Braxton era presente quando la madre morì. Era di nuovo fuori per lavoro in città, anche se Aurora lo aveva pregato di restare. «Tesoro, non posso cancellare una riunione importante. Chiamami se succede qualcosa». Quelle parole risuonavano ancora di amarezza. Allora non lo chiamò mai. Rimase solo seduta a tenere la mano fredda di sua madre mentre suo padre chiamava la funzione. Il sacerdote finì di leggere la preghiera. Aurora gettò una manciata di terra sul coperchio della bara, guardando le zolle di argilla infrangersi contro il legno lucido. Theodore singhiozzò dolcemente. Era la prima volta che vedeva suo padre piangere in tutto questo tempo. Il telefono nella borsa vibrò. Aurora si accigliò. Aveva chiesto a tutti di non disturbarla oggi. Sullo schermo apparve il nome della signora Parker, la loro vicina di casa. «Aurora, cara, mi dispiace disturbarti. So che hai avuto un oggi. Comunque, volevo solo chiederti, stai bene? È solo che è da un'ora che da casa tua proviene musica ad alto volume e ho pensato...» Aurora premette il tasto di disconnessione prima di finire. In casa loro? Musica? Qualcosa dentro di lei si strinse. A poco il cimitero si svuotò. La gente se ne andava, lasciando la famiglia sola con il suo dolore. Zia Marta fu l'ultima ad andarsene, abbracciando strettamente Aurora e sussurrandole: «Tieni duro, tesoro. Chiamami se hai bisogno di qualcosa». Theodore si mise al volante. Per tutto il viaggio di ritorno, durato circa 2 ore, rimasero in silenzio. Aurora fissò fuori dal finestrino il paesaggio che passava, pensando a sua madre, a quando le aveva insegnato ad andare in bicicletta, alle cene di famiglia della domenica, all'ultima conversazione quando sua madre, già piuttosto debole, le prese la mano e le disse: «Sii felice, tesoro, sii felice». Aurora provò a chiamare il marito. Il telefono era spento. Era strano. Braxton non spegneva mai il telefono. Anche durante le riunioni importanti lo metteva in modalità silenziosa. Theodore lanciò un'occhiata alla figlia. 12 anni nella squadra antidroga Gay Lee avevano insegnato a fidarsi del suo intuito. E ora gli stava dicendo che qualcosa non andava. A circa 20 minuti dalla fine, Aurora provò a contattare di nuovo il marito. Il telefono era ancora irraggiungibile. Mi venne in mente la telefonata di oggi della signora Parker. Musica in una casa vuota? Il telefono è spento? La musica si sentiva fino al vialetto. I bassi vibravano in modo tale da far scuotere i vetri delle finestre. Diverse auto sconosciute erano parcheggiate sul prato davanti e 2 giovani in jeans consumati stavano fumando sulla veranda. Theodore parcheggiò davanti alla casa e spense il motore. I fumatori, notando l'arrivo dell'auto, spensero frettolosamente le sigarette e sparirono dalla porta. L'odore di marijuana si sentiva chiaramente nell'aria. Che succede? Aurora scese dall'auto, non credendo ancora ai suoi occhi. La porta d'ingresso era socchiusa e da lì provenivano voci e risate forti. Theodore si avvicinò alla casa in silenzio.
Durante gli anni trascorsi nella narcotici si era abituato a valutare le situazioni all'istante, le pupille dilatate dei ragazzi sulla veranda, l'odore caratteristico, il nervosismo alla vista di un'auto sconosciuta. Il quadro non era piacevole. Il soggiorno era nel caos più totale. Una dozzina e mezzo di estranei, bicchieri di alcolici, musica a tutto volume. Sul tavolino c'erano tracce di polvere bianca. Theodore capì subito che si trattava di cocaina, ma tacque, stringendo solo la mascella. Braxton era in piedi accanto al camino con il braccio intorno alla vita di una giovane donna in un corto abito nero. Quando vide la moglie e il suocero, impallidì e allontanò il braccio. La donna si voltò, bel viso, labbra dipinte a fuoco, capelli del colore di un'ala di corvo. «Che diavolo sta succedendo qui?» La voce di Aurora tremò. La musica si interruppe bruscamente. Uno degli ospiti si accorse finalmente della padrona di casa. «Aurora, noi...» Braxton balbettò, spostando lo sguardo dalla moglie al suocero. «Non è come pensi. Cosa dovrei pensare?» Aurora si guardò intorno nella stanza. «Mia madre è morta. Siamo appena tornati dal suo funerale. E tu ti sei sistemata qui. Questo?» La donna dai capelli scuri cercò di farsi furtivamente da parte, ma Theodore le sbarrò la strada. «Presentati», disse dolcemente. «Marilyn Page», disse lei arcuando il mento, cercando di mantenere la sua dignità. «Sono una giornalista». «Una giornalista», le fece eco Aurora. «E da quanto tempo conosce mio marito come giornalista?» Gli ospiti cominciarono a disperdersi frettolosamente. Qualcuno cercò di spazzolare discretamente la polvere bianca dal tavolo, ma Theodore scosse la testa. «Lasciate tutto com'è». C'era qualcosa nella sua voce che fece gelare tutti. Intonazioni professionali, un tono affinato negli anni che metteva a disagio anche i criminali più incalliti. «Tenete pronti i documenti di tutti», continuò con altrettanta calma. «E nessuno lasci l'edificio». «Ascolta», Braxton fece un passo avanti. «Non facciamo drammi. È solo una piccola riunione di amici». «Amici?» Aurora guardò il marito come se fosse un estraneo. «Il giorno del funerale di mia madre? Con la cocaina sul tavolo?» Marilyn sfregò nervosamente la cinghia della borsa. «Dovrei proprio andare...» «Nessuno va da nessuna parte», ribatté Theodore. Tirò fuori il telefono e iniziò a comporre il numero. «Chi stai chiamando?» Braxton scattò in avanti. «La centrale», rispose Theodore con calma. «Qui ci sono chiari segni di consumo di droga. Come capitano della divisione narcotici è mio dovere fare rapporto». Un mormorio sbigottito attraversò la sala. Alcuni ospiti si affrettarono ad uscire, ma Theodore scosse la testa. «Ancora una volta, rimanete tutti al vostro posto». Aurora osservava ciò che stava accadendo come in un sogno terribile. La sua casa, il nido familiare suo e di Braxton, si era trasformato in una specie di covo di drogati. E questa donna, Marilyn, dal modo in cui Braxton la stava abbracciando, era chiaro che non era un ospite casuale. «Ti spiegherò tutto», disse Braxton guardando implorante la moglie. «Dammi solo una possibilità». «Lo farai», annuì Theodore mettendo via il telefono. «Lo farai, a tutto e a tutti». Nella stanza regnava un silenzio pesante. Solo dalla strada giungeva il rumore delle auto che si allontanavano. Coloro che erano riusciti a sgattaiolare via prima dell'arrivo dei loro ospiti si affrettavano a scappare. Marilyn si aggiustava nervosamente i capelli, Braxton impallidiva e Theodore scrutava il salotto, prendendo nota di ogni dettaglio. Aurora si abbassò lentamente sul divano. L'abito nero da lutto sembrava particolarmente fuori luogo ora, in mezzo a quei baccanali. Quello che avrebbe dovuto essere un giorno di dolore e di addio si era trasformato in un incubo surreale. «Dovremmo chiamare gli esperti», disse Theodore a bassa voce. «È ovvio che qui c'è molto da fare per la scientifica».
Dopo la chiamata di Theodore alla centrale, la tensione nella stanza divenne quasi palpabile. Mentre lui e Aurora erano seduti in salotto, cercando di dare un senso a ciò che era successo, Braxton era presumibilmente andato a vedere se in cucina era tutto a posto. Nessuno si accorse che Marilyn era uscita silenziosamente dopo di lui. Aurora, a un certo punto, rimase seduta a guardare. Gli eventi della giornata si susseguivano a ondate. Il funerale, il tradimento del marito, la droga in casa loro. Strofinò il rosario che sua madre portava sempre con sé. Theodore le posò silenziosamente una mano sulla spalla. Anche lui era distrutto dalla morte della moglie e la situazione della festa, Gali, sembrava una crudele farsa. Nel frattempo, gli ospiti stavano entrando silenziosamente dalla porta sul retro, che dava sul giardino. Braxton li fece uscire in fretta, sussurrando la sua preghiera di non dire a nessuno quello che era successo. Marilyn lo aiutò tenendo la porta. Quando Braxton tornò in salotto, Aurora finalmente lo guardò. «Come hai potuto?» chiese a bassa voce. «Il giorno del funerale di mia madre?» «Tesoro, non credevo che saresti tornata così presto», fece una pausa Braxton, rendendosi conto di quanto fosse ridicolo. «Non lo pensavi?» Aurora si alzò in piedi. «Vuoi dire che se fossimo rimasti fino a tardi al cimitero sarebbe andato tutto bene? Una festa con cocaina e un amante in casa nostra va bene, purché la moglie non lo scopra?» «Marilyn non ha...» Braxton iniziò, ma Theodore lo interruppe. «Dove sono gli altri?» «Quali altri?» Braxton cercò di fingere incomprensione. «Gli ospiti. Ho detto a tutti di non muoversi». Loro probabilmente si sono separati», borbottò Braxton. Theodore estrasse silenziosamente il telefono e ricominciò a chiamare. Questa volta un numero diverso. «Jim? Sono Ted. Ricordi quel ragazzo che hai visto da Foster la settimana scorsa? Credo di averlo incontrato in un posto inaspettato. Sì, proprio così. Alto, senza pretese. Giusto». Braxton divenne ancora più pallido. Quell'ultimo ospite aveva sentito qualcosa all'orecchio su una recente operazione di droga, ma non aveva prestato molta attenzione. Aurora guardò il marito e le tornò in mente il giorno in cui si erano conosciuti. 8 anni prima, il lancio della nuova linea di cosmetici della sua azienda. Braxton lavorava allora come analista finanziario per la banca che sponsorizzava l'evento. L'aveva affascinata con la sua sicurezza e il suo senso dell'umorismo. La conversazione su numeri e piani aziendali sfociò in una discussione sui suoi libri e film preferiti. 1 mese dopo vivevano già insieme. 6 mesi dopo si sposarono. Aurora, la voce di Braxton, la fece uscire dai suoi ricordi. «Parliamo in privato». «Di cosa?» Sentì le lacrime salirle alla gola. «Del divertimento che hai avuto mentre seppellivo la mamma? O di come ti sei fatta coinvolgere da spacciatori di droga?» «Io non...» Braxton balbettò. «Non sapevo chi fossero quelle persone. Marilyn li ha portati qui. Ha detto che erano suoi amici. E Marilyn stessa». Aurora guardò il marito con attenzione. «Anche lei è solo una conoscenza